Musica maestro, ho staccato da lì maestro, ho staccato da lì vai bravo, ancora per sinistro bravo, ancora giudici, giroppo, giroppo giroppo, giroppo giroppo, ancora gravo, go dai Vieni! Zero! Vieni! E al sinistro? Sinistra, un po'. Subito, prima attenzione. Va! C'è l'opera di nuovo! Respira! Lo trovo! Respira! Valo! Vai! Adesso! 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 Distanza! Distanza! Due parti sui! Uno! Soprano le linee! E la staglucina! Un minuto! Adesso! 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 Giro! Giro! Ancora! Lanza la pesa! Alza la pesa! Giro! Giro! Soprano le linee! Alza! Salta! Alza! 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 Grazie.